Allora, Presidente Belluno, rispondiamo al messaggio che era arrivato. Sì, ci avevano chiesto se avere un immobile in zona turistica, allora vale la pena fare l'affitto turistico, però se ce l'hai in città come Padova, mi pare dicessero, sì, non riesci a guadagnare tanto. Ecco, io non sono per niente d'accordo con questo messaggio. Le statistiche, quelle che arrivano dal 2019, diciamo ultimo anno pre-pandemia, quindi ultimo anno di crescita, facevano vedere come tutte le città d'arte della nostra regione avevano degli aumenti di arrivi, presenze e pernotti dei turisti a doppia cifra percentualmente parlando. Noi ricordiamoci che viviamo in uno dei paesi più belli del mondo e all'interno di uno dei paesi più belli del mondo viviamo in una delle regioni più belle del mondo. Abbiamo tutto. Quindi chiusa e aperta la parentesi relativa al Covid, perché ovviamente in questo periodo di tempo, ma neanche gli hotel rendevano. Ma guardate, insomma, perfetto, cioè... ma nessuna cosa. La parentesi del Covid, e speriamo che si stia chiudendo la parentesi del Covid, è stato veramente qualcosa di inaspettato. Lei prima sottolineava il mercato delle seconde case in montagna, c'erano dei turisti che sono scappati dalla montagna verso fine febbraio, primi giorni di marzo, perché non si capiva più niente, c'erano le chiusure delle regioni, delle province, posso stare, posso non stare. È stata veramente una parentesi difficile per tutti in qualsiasi tipo di settore. Adesso siamo in una situazione in cui bisogna ripartire. Allora ci sono delle situazioni che è bene magari conoscere, perché la locazione turistica al mare, in montagna, sul lago, sulle città d'arte, nelle città termali, che sono tutte strutture che noi abbiamo nel Veneto, sono delle realtà molto importanti che stanno crescendo con grande attenzione. Certo, una domanda tecnica, c'era un telespettatore se l'ammodernamento dell'ascensore rientra nel 110%, lo sapete? Lo avevano inserito, avevano messo l'abbattimento delle barriere architettoniche nel 110% ed è stata una delle richieste che FIAIP nazionale ha fatto in maniera precisa. Ed era una delle cose logiche da fare, perché e invece non è entrata? Beh, l'abbattimento delle barriere architettoniche sì, quindi presumo che anche il rifacimento degli ascensori, ove realizzabili chiaramente, possa anche rientrare su questo. Bisogna darci un'occhiata bene a questa cosa così, perché sono tutte cose magari anche dall'ultimo che possono rientrare. Perché poi, esatto, l'ascensore, però c'erano altri lavori, mi sembra, correlati. Sì, comunque è meglio che diate un'occhiata oppure informiate con il geometra. Il Presidente cosa ne dice a questo riguardo della locazione turistica? Anche io non sono d'accordo, nel senso che sicuramente nelle zone di turismo ha un suo scopo, ma anche nelle città le locazioni turistiche sono sempre andate. Parlo per esperienza personale, io a Padova avevo un appartamento dedicato a locazione turistica proprio nella zona dell'Arcella. Quindi uno dice quando mai uno va a pensare che invece? Invece su Airbnb ero tra i top host, la mia clientela era tutta americana e soprattutto nord europea, poca italiana, perché Padova comunque è una città di transito, è vicina a Venezia, è vicina a Treviso, è vicina a Verona, è una città anche con l'ospedale, quindi molti venivano anche per stare vicini alle loro necessità, ai loro parenti, e per cui è sempre andato lavorato benissimo. Come me, molti altri che avevano la casa dedicata proprio alla locazione turistica, poi purtroppo con il Covid è capitato quello che è arrivato a tutti quanti, e a febbraio ci siamo trovati che avevamo prenotazioni fino a luglio 2020, tutti quanti per forza di cose hanno dovuto dare la disdetta e abbiamo pensato di riconvertire come molti l'appartamento a una locazione normale, ecco. Però adesso il mercato di locazione turistica sta ripartendo, speriamo che continui bene, che questa pandemia smetta, riusciamo a porci fine, ma io credo che l'Italia sia un paese che da questo punto di vista possa offrire tantissimo. Nelle città io, se dovessi decidere per fare un investimento dedicato alla locazione turistica, mi sentirei abbastanza tranquillo anche in questo momento, ecco, perché le prospettive sono positive. Le prospettive ci sono, quindi anche su Padova. Quindi un altro messaggio che arriva, dopo faccio la domanda: vi prego non fate troppa pubblicità delle locazioni, la gente non sa fare marketing e svende i propri beni svalutando il mercato, perché per loro è un hobby. Io con la locazione mi pago il mutuo per la mia casa in montagna. Prego Presidente, cosa dice? Ah beh, che ha ragione, è un lavoro, non è un hobby.
Cioè non va fatto così. No, anzi, e qui entra in gioco la sì, domanda che volevo fare. Non va fatto così nessun tipo di lavoro, questo in maniera particolare, ci sono delle regole chiare, perché ognuno deve fare il proprio lavoro. La locazione turistica non è una struttura alberghiera, è un'altra cosa, ci sono mercati diversi, clientela diversa, quindi ha ragione anche il vostro telespettatore che ha sottolineato questa necessità. Bisogna anche educare le persone che vengono a utilizzare le nostre strutture, le case vacanze, nell'appoggiarsi in dei referenti che abbiano delle conoscenze attente sia della legislazione sia delle norme di sicurezza, perché attualmente ce le abbiamo ancora tutti in essere, quindi devono essere rispettati. Allora, come districarsi? Perché appunto lei si è specializzato nel settore turismo, no? Sì. Agenzia immobiliare, lei ha questa specializzazione. Differenza tra rivolgersi a un professionista e invece fare la ricerca come viene spontaneo fare sul web? Allora, oppure cioè mettersi spontaneamente sul web, scusi, non fare la ricerca, mettersi sul web, quindi dare possibilità come host privato, penso che sia, no? Sì, esatto. sì. Allora chiaramente noi, la nostra struttura che lavora nelle Dolomiti gestisce gli appartamenti in una maniera professionale. Quindi uno si rivolge all'agenzia? Uno si rivolge all'agenzia, si rivolge anche attraverso i canali web, quindi vuole venire a Falcade, a Dalleghe, in Val di Fassa, ci può contattare e ha tutte le attenzioni che merita, quindi viene messo a conoscenza di tutti gli obblighi contrattuali, vengono chiarite in maniera molto evidente quali sono le cifre che vanno come canone di locazione, le cifre che vanno all'agenzia come competenza, quindi come provvigione di questo servizio, vengono seguiti in maniera attenta i servizi che possiamo affidare a delle ditte esterne, tipo il cambio della biancheria e queste situazioni. Perché l'agenzia si occupa, per il privato dare in capo all'agenzia si risolve una serie di problemi di non. Si risolve una serie di problemi anche importanti, che sono anche quelle della comunicazione presso la pubblica sicurezza degli ospiti che hai avuto, si toglie una serie di problemi che sono anche quelli fiscali, perché noi poi già gli prepariamo un resoconto su quelle che sono poi gli incassi che ha avuto, quindi la parte che deve riconoscere alla parte finanziaria del governo, quindi sicuramente toglie una gran parte di pensieri. Perché diventerebbe un lavoro, insomma, comunque per il privato. Sì, guardi, sopra le 5 unità bisogna avere una partita IVA per poterlo fare. Addirittura. Quindi se io ho 1 o 2 appartamenti, benissimo, lo può fare in maniera autonoma. Il mio auspicio è che lei lo faccia in maniera corretta e puntuale. Se ha più unità che vuole affittare in locazione turistica, o si struttura come una ditta o si affida agli esperti del mercato. Che responsabilità ha l'agenzia? E quindi quale garanzie di serietà dà? Messaggio, prima leggiamo i messaggi. Potrei avere un parere della convenienza o meno di avvalermi del 110%? Mi sembra piena di trabocchetti. Grazie, Laura Fergnani di Ferrara. La convenienza c'è. Convenienza c'è. I trabocchetti è un termine secondo me sbagliato. È un iter anche qui dove bisogna appoggiarsi a dei professionisti del settore, dove bisogna verificare tutta la documentazione prima di iniziare, perché le difformità urbanistiche e catastali fanno perdere il diritto ad avere il bonus. Poi bisogna capire, tutti i vostri telespettatori hanno parlato del bonus 110%, ma non è l'unico bonus che c'è in questo momento. In questo momento ci sono tanti bonus. Anche quello facciate, per esempio. C'è il bonus antisismico, c'è l'ecobonus, cioè ci sono tanti bonus che vanno sfruttati e certe volte il risultato ottimale è poter mettere insieme questi vari bonus. Comunque non ci sono trabocchetti, è lunga la procedura, bisogna fidarsi dei professionisti, anche lì, altrimenti si annaspa. Vorrei che mi spieghino perché per possedere una casa in cui vivo devo essere tassato, poiché l'appartamento mi dà una rendita. Viviamo in uno stato accattone. Sì. Allora, lo ha detto prima il presidente Torresan, gli immobili
sono sempre stati sotto il mirino dell'amministrazione finanziaria, quindi sempre ogni tanto io dico un bancomat per il governo, perché ci sono veramente tante tasse che pesano sugli immobili. Poi se uno muore... Ecco, perfetto. In realtà sulla casa in cui vivo grosse tassazioni non ci sono, perché l'IMU non c'è più, l'ICI non c'è più, quindi diciamo che nella casa mia dove vivo, casa. Ecco, se poi ne ho altre che metto a reddito, diciamo che lo Stato ci è venuto incontro con la cedolare secca, che è stato un grande aiuto per far emergere tanto il nero di certi affitti poco chiari, ma è stato anche un aiuto per i proprietari per capire subito quanti soldi rimanevano in tasca alla famiglia e quanti soldi sarebbero andati in tasse. Chiaro. Se questa cosa venisse anche ampliata per gli immobili commerciali, direi che sparirebbero molto velocemente tutta quella serie di cartelle affittasi che vediamo nei negozi anche del centro di Padova, del centro delle grandi città. Io ho passeggiato per il centro di Venezia e sono rimasto colpito da questa moria di attività. Ci fosse questa agevolazione fiscale anche negli immobili commerciali, penso che sarebbe un ottimo motorino di accelerazione per cercare di ritornare a dei fasti di non tanti anni fa. Assolutamente. Torniamo su questi temi, rispondiamo anche ai messaggi, vediamo, lo leggiamo adesso il messaggio, poi rispondiamo dopo la pubblicità, vediamolo insieme, eccolo qua. Ho sentito persone giustificare prezzi ridicoli per affittare il proprio appartamento che non avrebbero ripagato nulla, semplicemente giustificandosi che a me piace, mi diverto, ma io che ho spesso pago, ci butto impegno in marketing, in gestione della clientela, devo rimetterci per questa gente qui, quindi propongono prezzi bassissimi perché tanto lo fanno per sport e a discapito di chi lo fa a livello professionale. Rispondiamo anche a questo, pubblicità. Propongono in acquisto, in vendita.